Forza è una parola grossa Siamo pronti per andare dentro? Forza perché è duro, ma duro Ecco qua il Giang, guarda, guarda, guarda dove c'è che non lo vedo? Arriva il Giang e devo mangiare il panino Io e anche sono rosa Davanti c'è Bruno, speriamo che si cade via C'è Bruno che guida? Non lo so, va bene Davanti c'è il catet, ti direi che il soprannominato trottola Trottola Per gli amici trottola Eh va bene, non importa che passeremo solo al limite No, basta che non mi veni addosso Eh no, sennò che passiamo defianto Perché io conosco questo qua Eh no, ora no, non so come mi fa che roba Guarda come se ciappa sta qua Guarda come se ciappa Ecco qui è da Drio Si vola! Sì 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 a l'arrivo mette piccini